Pilla vai ciavarro vai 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 a chiappolo a chiappolo pepolo la fessa di mamma metà ciavarro ciavarro anno non mi salire che c'è il bandolano pulito e pippolo ma dove va ciavarro qui è lui non me l'hai presa la pella allora non siete efficiente è pazzo è pazzo si vede che pazzo Pilla ciavarro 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 ma che stai facendo e se ne va vabbè ma mi fa la frenzo come il gabbiano che due coglione e se ne va